e lo mandi all'emmenizzo NICHI GIUSINO DISTURBATORE E TELEVISIONE PARATROMASIA www.nichigiusino.it in compagnia di Umberto Severini il grande Umberto che presto avremo delle grandi novità e oltre a me c'è il mito in pantera rosa allora canta ci fa qua la musichetta che poi si sta la bollacchietta che lo vede che in compagnia di Umberto in compagnia di Umberto